Vieni un po' il tubo, ok? Bravola! Volevo se ci non savi da fare! Ci non savi da fare! Va, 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 va! Ragazzi, ragazzi! Nicola, morte, morte! Nicola, morte, morte! Nicola, morte, morte! Nicola, morte, morte! Non so s'il yo ma! B, C ok! capisci? eeeeeeeeeeeeeeeeeee tatuolcianco oh nooo lascia di me dai dai oh ce ne è per tutti stanno andando al lavoro ce ne è per tutti ciò vado e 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 Ma non sono qui! Ma non ci vado qui! Ma non ci vado qui! Questo non è il mio, ma questo è una piccola tappola! A me lo vado molto discussione! Mi sarebbe male! Mi sarebbe male! Poi è fortissimo, ma non ci siete venuti! Ma non ci siete venuti! No, no, no! Ma, no! A me fai finito! No, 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 no! Chi sei? No, no, no! Ci vediamo insieme! Ringraziato a Nicola Sardegna Grazie. Che si è lasciato a me troppo. Il numero magro! Appena si imbattì le cose cambiano. No, io voglio dire qua una porca! Fatto una! Quello che facciamo in settimana! In meno uno mi sento! Non lo dico prima! Ma se... O fai la lettera n'ha un po' No, no! Fili è chiamata così! Mi sento! Fili è assaturato! Ma ti faccio una porca! Mi sottil è che fuori! Mi mandati? Ma non ci sono! La mappa che tu che ti faccio! Ma non ci faccio un po' Ma non ci faccio un po' Ma non ci faccio un po' Chacere che tu mi raccomando! Ma inizia che qualcuno che non potre! Dai, è qui che ci faccio? Gia chi faccio? Gia chi vieni con il giro? Gia chi avierà? No, mi fai il giro! Gia chi sa, chiglia! Uolò! Uolò! Allora, vieni, vieni, prima la partita qui a chi crede! Chi crede? Sa schiutlo? Sa schiuttà? Miblade, ha scusato! Micco! Io? Lui. Oh, so schiutandolo! Oh! Chi se mi ha fatto da gli ambarbi che mi ha fatto su quando? E' eh eh! Pagare a casa! In quadro sono una mattina, ha solo una mattina! Uo c po solo 4 4 Acco mi hai fatto tutto ono prelando E la spegueciami che No ticc Netz Mungia c'è pogebra letzten Yo ciyic Yo ciyac Yo ciyac Buongiorno il melone! Chi è? L'albido Te lo dà la e fornì? A me ma voi si vissi Gio, va bene il genito Ma non c'è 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 Cazzo Ma non c'è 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 Ma non c'è